Non sei un'amore a te? Il prossimo avvenuto è fatto di febbra La Perizzona anti-sturbo Anche la cittoria che si dà incorporata Avete notato per non uscire anziché per il Perizzona? Le buttate la mamma e le regaliamo alla ragazza a pigiornare della strada Oh, progetti che cosa, fa freddo, fai la scala E dicendo se neanche che cazzo metta Ma però dico, ti sei dimenticato di due donne bionde qua davanti alla consorcia Sono due donne che lì già serata ci hanno fatto venire Voglio ripenere una volta